Ciò che connota la scultura di Enzo Carnebianca è una memoria di certa surrealtà, surrealtà che ha evidentemente delle matrici storiche molto precise, che lo scultore tende peraltro a sublimare in una forma del tutto soggettiva e del tutto autonoma. La scultura che è qui accanto e che si intitola Il Tempo, ritengo che sia una delle opere più compiute e più emblematiche di questa mostra al Castello Spagnolo dell'Aquila. Il tempo, ci sono vari modi evidentemente di interpretare un soggetto, c'è il modo iconografico e c'è il modo iconologico. Ecco, Carnebianca ha nell'unico esito scultoreo adottato entrambi i sistemi, apportando quindi il linguaggio della iconologia e quello della iconografia in un unico contesto. Questo perché? Perché se si osserva ad esempio la forma di questa immagine, che è un personaggio androgino, come sono sempre i suoi, in una posizione che diremmo yoga, quindi di contemplazione, e quindi questa contemplazione a sua volta dà la sensazione della eternità o comunque del tempo, del prolungarsi del tempo. Quello che deve, credo, essere sottolineato della scultura di Carnebianca è questo suo rapportare l'immagine ad una grande essenzialità, ad una scarnificazione quasi della forma, che peraltro non elimina, non aliena quello che è il sentimento della forma. Al di là della sintesi si avverte sempre che l'artista ha un incontro con il vero, diretto, profondo e meditato. Thank you.
servito, diciamo, di esseri viventi, dove ho creato delle protesi per loro e l'ho fatti diventare degli androgeni, delle figure che hanno riproposto con dei movimenti le varie pose o di disegno o di scultura che erano in sala. Sì, prima di ogni cosa ci fu il tempo, con rozze maniche caverne di lutti. Un solo abbraccio d'amore e timore poi si infettò di crudeltà per tutti. Cronos, scorrendo un mondo antropomorfo, ordinò al vento, alla bufera, al sole, promise ai parassiti sorridenti i denti spaccati dal clangore. Invitò al ballo, sotto l'alluvione, fresche zone del sempre. L'illusione segnò dei cuori a coppia e mele tonde per le braccia sull'albero balcone. E l'ora, oratorio, fa lo stesso. Intanto cardio o mela con gli avanzi, colorate da cosce sbriciolate, rubino, guance, ninfe nel burrone. Il tempo ti abbandona per esistere. Si difende nel parto delle femmine che guardano orologi come fari. Santi che dal sapone riscaldato colano lentamente dagli altari. Quindi l'attesa è l'ultima guerriera. Rivoluzione sontuosa ed invincibile cuce col gioco dorato la luce. Gli uomini di carne bianca, i bronzi dorati e scuri fusi a cera persa con l'infinito universo, sono le ombre stesse delle nostre anime disperse per viaggi senza tempo. Vano è fissare l'ora ad una presunta compiutezza. Non v'è bussola, non v'è stella che ci possono fermare. Sereni innanzi al cielo, pensosi in riva al mare. Mobili o vaganti, sempre attenti a scoprire la sorte che ci fece penitenti in una sicura vita per una incerta morte.